Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Luco, Luco, è la curva che lo chiede, ma le strade è un altro gol. Luco, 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 Luco. Va bene, va bene. Esce dalla piccolaia. Avevo riconosciuto il biondo comunque. Occhio che giocano! Oh, ma scaliamo di... Oh, ma... Oh, ma... Oh, ma... Bravo, Luco, Luco, Luco! Fuori Giorgio! Bello, bello! Era veramente libero di agire, non sapendo a cosa fa incontro se ti arriva la palla. Oh, il tricolo è subito! Fiderista è laziale da là! Lo posto a punizione, poi lo posto a punizione! Mi capisco male come... Mi sono preso un f*** a zero e io lo abbiamo fatto. Quindi... E' che bello giocco a terra! Ma' che bello giocco a terra! Ho il secondo palo! Ma anche il primo! Ciao! Sì, sì! Sì! Con un piede penzolone! Penzolone! No! Oh, minchia! Sei tutto a seconda mano, ragazzi! Entra là! Entra là! Entra là! Entra là! Entra là! Entra là! Ehi! Ehi! Ciao! Ehi! Un capitano! E' angolo! E' angolo! E' angolo!